Tu, sandali bianchi, rosi dal vento stantio dei giorni uguali, denti d'oro, cacciati contro voglia nel tuo viso carbone, brillanti come gemme nel diadema dei re, occhi gettati incontro alla vita dal morso ruvido di una disgrazia qualunque, richiesta di un alito semplice, soffiato a meravigliare il cielo, zoppo di saltelli curiosi nell'olimpo dei colti, fiore rappreso dalla salsedina impietosa della storia, arso da una regia troppo acerba per pronunciare l'amore. Tabrita, quando ti sceglie, cala sulle colambra con un corteo di passione, dallo squaccio nero dei suoi occhi ti scaglia su un muso una scelerata pantera in calore. Gronda gesti selvaggi, gode un orgasmo bianco, come il palzo, fiero dei suoi fianchi, proteso verso un sogno amoroso. Pretty woman, splendi scintille semplici, pretty woman, quando stendi l'onda bianca del tuo corpo al mercato del sesso, quando, dacchini implicita, freni sulla mia pelle stupita la litania devota del piacere. Dedita all'alverdiniera dei folli, brilli uno sguardo puro, quando reciti l'orgio dei mille contrasti e ansimi di un amore vero. Compari sottovoce. Avversa all'urlo profano, sommersa dalla fragola delle moltitudini, compari sottovoce. Ricamata per casa sull'altro contorto del padria, portatrice del dono, imponi la ribellione della grazia per le debili ebroni. Mi tieni la mano come se pregassi Dio, chiedi le labbra come un sorso del graal. Così accenti i colori del mondo, fermo tra le favelas e il cielo. Grazie. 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 Grazie a tutti.